Appuntamenti di venerdì 6 marzo. Al convento dell'Annunziata di Sestri Levante c'è il convegno Aspetti della fortuna dell'antico nella cultura europea, ritrovo alle ore 9. A Caviborgo in Lavagna c'è la 46esima Marcia di San Leonardo, gara non competitiva sugli 11 km, partenza alle 10, a seguire la festa di San Leonardo. L'incontro Intelligenza Artificiale e Parità di Genere in programma a Palazzo Tursi di Genova, i saluti istituzionali alle 14:30. L'Università di Genova inaugura le stanze della disconnessione, spazi dedicati al benessere psicofisico e alla qualità della vita accademica, alle 16 nel Dipartimento di Farmacia in Viale Cembrano 4 a Genova. Marco Del Pino racconta indimenticabili, alle 16 nello spazio aperto di Via dell'Arco a Santa Margherita Ligure si parla di Bottino, Scarsella, Solimano, Mencaci e altri sammargheritesi illustri. L'Associazione Culturale Lo Stregato organizza un corso di alfabetizzazione digitale per persone alle prime armi, iscrizioni allo 0185 46 7894 o a info.lostregato@gmail.com. Il corso è alle 16 a Villa Sottanis di Casalza Ligure. Per i corsi di cultura di Chiavari in programma una lezione di letteratura su Da queste profonde ferite usciranno farfalle libere, le fonti dell'ispirazione poetica di Alda Merini con il professor Daniele Lazzarina alle 16:15 nella sala Livellata di Via del Pino a Chiavari. Nell'ambito dei venerdì a Paxo e Accompagna, Flavio Testi presenta il libro Rex, il sogno azzurro alle 17 nella sala Borlandi di Palazzo Ducale a Genova. All'Auditorium San Francesco di Chiavari c'è l'incontro Il femminile nelle fiabe e nei cartoon di ieri e di oggi con Angelo Nobili e Alice Azzeni, inizio alle 17:30. In via Fusinato 52 a Genova Pra c'è la proiezione del docufilm Berettina Specherin con regia di Ugo Roffi, l'inizio alle 17:30. Nelle sale museali del Vescovado di Savona c'è l'incontro Articolo 11 L'Italia ripudia la guerra con la rete Scuole senza divise, inizio alle 17:30. Alla Biblioteca Vago di Santa Margherita Ligure ospita la scrittrice chiavarese Valeria Corciolani, l'appuntamento alle 18. Nella sala Franco Lavoratori Recco c'è un incontro pubblico sulla raccolta differenziata promosso da Amiu Genova e da Il Levante Differenzia, inizio alle 18. Era originariamente in programma il 27 febbraio. Presentazione del libro Io prima di noi, l'attesa dell'adozione da parte dei figli di Giuseppina Facchi alle 18:30 alla Feltrinelli di Savona. Quarto incontro del ciclo Un Palazzo di Libri a Palazzo Ducale di Genova, Stefania Auci parla del suo libro L'Alba dei Leoni, l'inizio alle 18:30. Al Teatro Acropolis di Genova c'è lo spettacolo Pato Smells tra danza e ricerca olfattiva di Paola Bianchi, l'inizio alle ore 20:30. Alle 21 alla Sala Diana del Teatro Garage di Genova San Pier d'Arena va in scena lo spettacolo Sotto la pianta sopra la testa di e con Nicoletta Vaccamorta e Angelo Carta. Lo spettacolo sostiene la Maison des Enfants e il suo impegno in Senegal.